Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche disponibili per l'amore del secondo semestre 2025. Wow, abbiamo la carta degli amanti, amici del cancro. Promette bene l'inizio. Adesso andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si parla. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto in descrizione. Sempre in descrizione trovate la mia mail per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove trovate tutti i servizi che offro e il numero di telefono nella sezione dei contatti. Sempre in descrizione trovate anche il link per la promozione di giugno, per il workshop sulla stesa Identikit di inizio luglio e troverete anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Bene, andiamo a vedere. Ok, partiamo con un 3 di pentacoli. 9 di bastoni, abbiamo la carta della stella, asso di coppe, abbiamo un 10 di coppe, cavaliere di coppe e 5 di pentacoli. Dunque ragazzi, quando c'è la carta degli amanti si parla di amore, può essere l'amore verso se stessi o l'amore verso gli altri. Adesso andiamo a vedere carta per carta, dopodiché farei vari esempi per i single, le persone che sono in coppia, la famiglia, gli amici e via dicendo. Andiamo a vedere questo 3 di pentacoli. Ok, 5 di pentacoli che avete già qui, imperatore, regina di coppe e giustizia. Ci potrebbero essere ehm, dei temi mi viene da dire con la burocrazia, ragazzi, delle questioni da dover risolvere, potrebbero anche essere dei contratti, siccome abbiamo un 3 di pentacoli, l'imperatore, ci potrebbe essere anche qualche tema legato a una casa, per esempio. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 6 di coppe, luna e sacerdotessa. Due carte che mi parlano di passato, due carte che mi parlano di proiezioni, due carte che mi parlano di cose nascoste. Andiamo a vedere la stella. Temperanza e giudizio. Dunque ragazzi, il 9 di bastoni di solito è una carta che ci parla di qualcuno che ha paura, che è stanco, che non ne può più, che ha le scatole piene letteralmente e che quindi sta un po' sulle sue. La sensazione qui è che ci sia come un atteggiamento di qualcuno che è un po' sostenuto, ho come questa sensazione, cioè qualcuno che sta sulle sue. Adesso andiamo avanti, poi vi dico nello specifico che cosa mi arriva con queste tre carte. Ok, 9 di spade e mondo per l'asso di coppe.
Sì, ho proprio la sensazione che potrebbe ritornare qualcuno dal passato per voi, soprattutto se siete già in una relazione. Io ho come la sensazione che potrebbe esserci qualche cucù di qualche ex. Andiamo a vedere il 10 di coppe. Cinque di spade. 3 di coppe matto, infatti abbiamo come un'avventura qui, una storia. Insomma, secondo me, ragazzi, per molte persone potrebbe affacciarsi veramente qualcuno del passato. Anche se non siete in coppia, potrebbe essere semplicemente un ex, ehm, che ho come l'idea non abbiate tanta voglia di, magari di rivedere sì, ma è come se non aveste voglia di ricominciare a frequentare questa persona. Può essere che però ci sia una sorta di scivolone con questo matto. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Dieci di pentacoli. 6 di pentacoli, 9 di pentacoli. Andiamo a vedere anche il 5 di pentacoli. Otto di pentacoli e 3 di spade. Sì. Allora, 5 di pentacoli è anche una carta di forte delusione, ragazzi. Ce l'avete sia all'inizio che alla fine. Vi dirò, la carta degli amanti sinceramente la sento più come una scelta di amor proprio, cioè evviva la sopravvivenza, è meglio che scelgo me piuttosto che l'altra persona, piuttosto che la coppia, la relazione, perché questa relazione mi manda fuori. Abbiamo 5 di spade, sento che è come se ci fosse della confusione mentale, sento come se non ci fosse effettivamente una reale unione di intenti tra voi e questa persona del passato. Ovviamente non sarà così per tutti, Se non è la persona del passato, potrebbero essere delle paure del passato che vi ritornano, dei ricordi, delle proiezioni, degli atteggiamenti, ok? Adesso ognuno di voi adatti la lettura alla propria realtà. Però partiamo con ordine. Allora, per chi è single, allora qui secondo me sì che c'è qualcuno che potrebbe ritornare dal passato. Vi dico, non credo che sia una persona con la quale abbiate già avuto una relazione intima. Sì, è una persona che potreste aver già frequentato a livello di amicizia, a livello di lavoro, cioè la conoscete, ma è come se non fosse ancora diventata intima. Il problema è che voi siete un po' sulle vostre, in generale, non solo nei confronti di questa persona. È come se foste un po' stufi di patire, di soffrire, di passare un po' sempre le stesse grane, e ho come l'idea che abbiate altri obiettivi, cioè come se avessi bisogno di puntare in alto. Vi dico anche però che c'è come un obiettivo che avete, visto che qui c'è la carta della stella, che potrebbe riportarvi all'equilibrio. Quindi non so quale possa essere l'obiettivo, magari vi incontrate o vi reincontrate con questa persona proprio per questioni lavorative, per esempio, e da lì vi dico che potrebbe nascere per adesso un affetto. È vero che potrebbe esserci un'avventura, è vero che potrebbe essere anche qualche cosa di piuttosto godereccio, però questo non vuol dire che sia un qualche cosa di serio e di stabile. Cioè, nel senso che ho la sensazione che è come se, sapete, ci sono quelle relazioni che nascono così senza che vengano ufficializzate. Cioè, ci si inizia a vedere, si sta bene insieme, si inizia a uscire insieme, si fanno cose insieme, però è vietato dire che si è fidanzati.
ok? La sento un po' su questo stile. Cioè, è come se tutto andasse a gonfie vele da un punto di vista pratico, però non c'è quel tipo di dichiarazione, mettiamola così. Mm? E secondo me è un po' quello che potrebbe deludervi, potrebbe farvi rimanere un po' così con la bocca asciutta, secondo me. Vi dico, avete un bellissimo asso di coppe, però è come se, siccome anche qui abbiamo poi un 3 di spade, vi dico, c'è il potenziale di fare iniziare qualche cosa di bello, qualche cosa di concreto, qualche cosa che effettivamente nella quotidianità vi fa star bene, però a livello, se vogliamo, mentale, non vi dà come una garanzia l'altra persona di esserci, di voler continuare. Ho un po' come questa sensazione. Per le persone che sono in una relazione, allora, devo dire che non so che cosa sia successo prima, ragazzi, ma vi sento piuttosto, sapete, imbronciati, con le braccia incrociate e il broncio proprio, come se ci fosse qualche cosa che non vi è andato giù, come se ci fosse qualche tema che ancora bisogna risolvere, bisogna affrontare con il o la partner. E anche in questo caso, sinceramente ho come la sensazione che sì, potreste vivere la quotidianità, però non c'è quella verve, quella scintilla, quella cosa in più. mm? Anzi, se ve la devo dire tutta, potrebbe esserci un po' di mosceria in camera da letto. Ok, quindi può essere come un consiglio a stuzzicare un po' di più l'altro o l'altra, ovviamente. C'è come da creare un po' di divertimento in più nella coppia. Ho la sensazione che qualcuno di voi sia sulle difensive perché è già successo qualche cosa che non vi è andato giù, come se ci fosse qualche cosa del passato che ancora dovete risolvere con questa persona e quindi la relazione, insomma, ne sta un po' soffrendo, sinceramente. O meglio, ne soffrirà. Non che... Come vi posso spiegare? La relazione c'è, è stabile, è concreta, ma è come se ci fosse qualche tema che ancora bisogna risolvere, che vi fa venire dei grossi punti interrogativi. Mm? Fate attenzione perché quello che dico spesso io è di non crearsi troppe aspettative, perché quando ci creiamo le aspettative, l'aspettativa è nostra e quindi anche il dovere di soddisfare questa aspettativa è nostro. Quindi non ci aspettiamo troppo neanche dagli altri. Siccome avete due 5 di pentacoli e un 3 di spade, ragazzi, sento che è come se arrivasse effettivamente qualche delusione. Ma secondo me è legata ad un tema del passato che qualcuno ancora non ha chiuso. Ve ne dirò un'altra, se siete in coppia da tanto tempo, per voi il tema un po' spinoso può essere il tema figli, sia che ne abbiate già o sia che ne vogliate. È come se c'è quest'idea di famiglia, di concretezza, di voglio stare con te per molto tempo o anche per tutta la vita, però è come se ci fosse il dubbio sul ma vogliamo costruire famiglia insieme o no? Perché stiamo bene insieme, c'è tanta ricchezza, tanta abbondanza, però è come se, ecco, questo fosse un po' un punto. Se non è il discorso figli, può essere un progetto, io vi dico spesso che queste due parole possono essere interscambiate tra di loro nelle letture dei tarocchi, ok? Ehm, per quello che riguarda le persone che sono in una relazione più o meno, quindi potrebbe anche essere clandestina, sinceramente ragazzi sento che state vivendo un po' nel passato, come se foste arrivati ad un punto
dove le cose fanno fatica ad avanzare ed è come se vi aggrappaste a quello che è stato. Sapete, ci sono delle persone che, come vi spiego? Iniziano a frequentare qualcuno, va tutto benissimo, è tutto bellissimo per i primi 2 o 3 mesi, poi le cose iniziano a incrinarsi, dopo un anno la persona dice: ma non è sempre stato così il mio partner o la mia partner, all'inizio era diverso, e questo all'inizio sono 2 mesi su 12. Quindi è come se si rimanesse attaccati a quest'idea del passato e non si riuscisse a vedere la reale realtà, che è diversa, è cambiata. Con questo non voglio dire che sia brutta, perché anzi la sento molto concreta, però forse non è così romantica come lo è stato all'inizio, e quindi è come se qualcuno di voi avesse ancora bisogno o cercasse ancora quel romanticismo dei primi tempi, cosa che invece in questo semestre secondo me scemerà un po', scenderà. È da lì che secondo me arrivano questi 2 5 di pentacoli, questa sorta di delusione, ok? Se ci fossero dei temi economici tra voi e l'altra persona, indipendentemente dal tipo di relazione che abbiate con, con l'altra persona, ho come la sensazione che, diciamo, la parte economica, la parte materiale potrebbe essere effettivamente fonte di dubbio, perché ho come l'idea che chi dei due stia guadagnando di più non faccia uno sforzo per andare incontro all'altro o all'altra. In più vi devo dire che se per caso avete questioni burocratiche in atto, ristrutturazioni della casa, se ci sono eredità di mezzo, insomma contratti, perché qui è uscita 2 volte sia la giustizia che il 6 di pentacoli. La mia idea è che questo tipo di problemi, fatti, discussioni potrebbero inficiare sulla serenità di coppia. E ragazzi, risvegliate la fiamma interna, la fiamma della passione. Sento che se non vi impegnerete in questo senso potrebbe essere un semestre, diciamo, piuttosto tranquillo dal punto di vista camera da letto. Ok, andiamo a vedere qualche oracolo, così cerco di darvi qualche dritta in più. Lascia andare il tuo ex. Wow! E mi sembra proprio una carta che ci sta a pennello, perché effettivamente ritorna qualcuno del passato. È tempo di ripulire la tua energia. Quindi per staccarsi dagli ex non è sufficiente bloccare questa persona su tutti i social, non è sufficiente smettere di andare a curiosare cosa fa, perché quello è comunque un gancio, ragazzi, ma è come se aveste proprio bisogno di fare una pulizia energetica, di fare dei decreti, di rompere quel filo energetico sottile che si forma quando si frequenta una persona per tanto tempo. Quindi potrebbe essere utile farvi dei bagni purificatori, magari col sale. Andiamo a vedere un oracolo di questi. E secondo me qui la carta degli amanti è qui per ricordarvi che prima di amare gli altri bisogna amare se stessi. C'è una frase che dice: ama il prossimo tuo come te stesso. Non è ama il prossimo tuo più di te stesso. Quindi prima bisogna che impariamo ad amare noi stessi, poi nello stesso modo in cui noi siamo in grado di amare noi stessi, possiamo amare gli altri. Se io non ho compassione nei miei confronti, non riuscirò ad averla neanche negli altri, ok?
Ragazze, questa carta parla di codipendenza. Qui abbiamo 5 di pentacoli che sono carte di codipendenza. Qui la codipendenza può essere affettiva, monetaria, a livello di scelta, per esempio non siete capaci a scegliere da soli, avete sempre bisogno che qualcun altro vi dica stai facendo bene, stai facendo male, potresti far così. E parla anche di qualcuno che ha paura di essere abbandonato. Quindi potrebbero esserci delle ferite da dover guarire del passato. Effettivamente qui abbiamo tante carte che mi indicano come una, un, sì, una sensazione, un sentimento legato al passato che deve guarire. Quando ho parlato di questa carta qua, mi è arrivato il non sono sufficiente, non sono abbastanza, ok? E quindi, perché è una frase ricorrente, è una forma pensiero, una credenza limitante molto diffusa tra le persone che hanno la ferita d'abbandono o la ferita da rifiuto da elaborare. Scegliete quale che vi piace di più, scegliete qual è la vostra e iniziate a lavorarla, ragazzi. Bene, nella sezione degli abbonati spiego queste cose in modo molto dettagliato. Vi invito ad andare a curiosare. Ok, allora la mia capacità di sintonizzarmi sull'energia dell'amore mi dà le parole di cui ho bisogno quando sono pronto per parlare, la compassione di cui ho bisogno quando è tempo di perdonare e il potere di cui ho bisogno quando mi sento perso. Wow, quindi qui si tratta proprio di sintonizzarsi sull'energia dell'amore. Ragazzi, fate finta che ci sia come un palazzo a piani, ok? L'energia dell'amore non dico che sia tra le più alte, ma insomma, diciamo che è dalla metà in su. Però se voi siete al primo piano di questo palazzo dove c'è la paura, quello che incontrerete in quel piano sono solo persone che hanno paura. Nel momento in cui voi cambiate piano, andate sopra di 2 o 3 piani, lavorando le vostre ferite, ripulendo tutto quello che c'è da ripulire, troverete le persone che sono sintonizzate su quel piano. Se voi vi sintonizzate sull'amore, attirerete persone che vibrano nell'amore. Amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti. Ma lo stesso lavoro lo potete anche fare nella sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze limitanti, tratto temi di metafisica, di metamedicina, ci sono meditazioni per sciogliere i blocchi energetici, insomma, date un'occhiata ai titoli dei video così vi rendete conto dei temi che vado via trattando. Se per caso non trovate il tasto abbonati, può essere perché avete un iPhone e quindi potete accedere o da un altro telefonino o direttamente dal computer. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un secondo semestre splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!